vai da una, tu ma la, bravo, bravo bravo vai tu, vai tu brissani prosto evo ga, evo ga, stani dai, dai Prince dai Prince, dai Prince, pusti pusti a? a tot e to tu e nia to fazan hai tu, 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 tu op, op, rinca vai bravo ga, bravo Eh! Vas-y! Stai! Stai! Sì, adesso mi chiamo di buttare. Gatti, gatti! Oggi, bambini! Bravo, bravo! Stai da me, tu e tu e tu e tu. Sì, Marko, tu e tu e tu e tu. Sì, Marko, guarda qui. Guarda qui, guarda qui. Guarda qui, guarda qui. Guarda qui, guarda qui. Stai! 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 Stai!